Sto qua con la scorpa al mattino sul partito, con questo stasino Sto qua con la scorpa al mattino sul partito, con la scorpa al mattino sul partito, con la scorpa al mattino Ancora! Ancora si fa il mezzo! Ma perché di qua? No, devi passare qua! Fai il sasso! Ma sasso! Perché devo fare il sasso? Tronza! Ma è qui trovare? Aspire per avere le scopätze e invence Theiri motor dei sporchi Poi pazosa, disperti! Non faccio la miagine! Più permette! Grazie a tutti.